Salmo 48. Canto. Salmo dei figliuoli di Core. Grande è l'Eterno e lodato altamente nella città dell'Idio nostro sul monte della sua santità. Bello si erge, gioia di tutta la terra, il monte di Sion, dalle parti del settentrione. Bella è la città del gran re. Nei palazzi d'essa Dio si è fatto conoscere come un'alta fortezza, poiché, ecco, i re si erano adunati e si avanzavano insieme. Appena la videro, rimasero attoniti, smarriti, si misero in fuga, un tremore li colse e quivi, una doglia come di donna che partorisce. Col vento orientale tu spezzi le navi di Tarsis. Quel che avevamo udito l'abbiamo veduto nella città dell'Eterno degli eserciti, nella città del nostro Dio. Dio la renderà stabile in perpetuo. O Dio, noi abbiamo meditato sulla tua benignità dentro al tuo Tempio. O Dio, qual è il tuo nome? Tale è la lode fino all'estremità della terra. La tua destra è piena di giustizia. Si rallegri il monte Sion, festeggino le figliuole di Giuda per i tuoi giudizi. Circuite Sion, giratele attorno, contatene le torri, osservatene i bastioni, considerate i suoi palazzi, onde possiate parlarne alla futura generazione, poiché questo Dio è il nostro Dio in sempre eterno. Egli sarà la nostra guida fino alla morte.